Pazzo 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 Gruppo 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 Figlie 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 Risposta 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 Indietro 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 Sentire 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 Foglio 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 Famiglia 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 Giocare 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 Adesso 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 pazzo pazzo gruppo gruppo figlia figlia risposta risposta indietro indietro sentire sentire foglio foglio famiglia famiglia giocare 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 adesso adesso vendere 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 gesso madre arrivo arrivo terra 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 gettare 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 gruppo musicale gruppo musicale gruppo musicale gruppo musicale delfino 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 insieme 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 pranzo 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 vendere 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 gesso gesso madre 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 arrivo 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 terra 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 gettare gettare come gruppo musicale gruppo musicale gruppo musicale delfino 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 pranzo ritorno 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 arancia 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 Debole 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 Oro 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 Bianca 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 Aereo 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 Fatto Fatto Lettera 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 Grande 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 Aereo Benvenuto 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 Ritorno Arancia Arancia Debole Debole Oro Oro Bianca Bianca Aereo Aereo Fatto Lettera Lettera Grande Grande Benvenuto Benvenuto Insalata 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 Piscina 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 Aderire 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 All In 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 Giro In Giro in giro guerra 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 strano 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 sognare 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 sia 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 insalata insalata piscina persone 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 aderire aderire lato lato in giro in giro e e e se i e ha Zia Volontà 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 Cestino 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 Bisogno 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 Vincere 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 Magro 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 Tempo Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Capire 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 Paio Succo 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 Stupido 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 Volontà Volontà Cestino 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 Bisogno Cestino Bisogno Vincere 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 Magro Magro Tempo meteorologico Tempo meteorologico Capire Capire Paio Paio Succo Succo Stupido Stupido Memorizzare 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 Polizia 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 Fino a Fino a Fino a Fino a I soldi I soldi I soldi I soldi I soldi Uccidere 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 Hanno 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 Camera Can Trasportare trasportare viaggio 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 memorizzare memorizzare polizia polizia fino a fino a i soldi uccidere uccidere ponte hanno hanno camera camera trasportare trasportare viaggio viaggio bocca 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 tubo flessibile tubo flessibile triste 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 r Hana r Hana r Hana r Hana Poi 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 penna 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 porta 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 pera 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 motore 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 Lieto Bocca Tubo flessibile Tubo flessibile Triste Triste Arrendere Arrendere Poi Poi Penna Penna Porta Porta Pera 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 Motore Motore Lieto Lieto Naso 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 Genitore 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 Dente Dente Scrivania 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 Dito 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 No Dormire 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 notte tetto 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 facile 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 pusto sedere pusto sedere naso naso genitore dente dente dormire dormire notte notte tetto tetto facile facile pusto sedere pusto sedere altro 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 so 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 sciopero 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 luminosa, donna, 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 parola, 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 pesce, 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 domani, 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 pagina, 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 permettere, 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 altro, altro, so, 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 sciopero, sciopero, luminosa, luminosa, donna, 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 parola, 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 pesce, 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 domani, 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 pagina, pagina, permettere, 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 fortunato, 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 basso, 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 bas visita trascorrere aria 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 spiagge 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 aria odiare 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 fissare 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 acquistare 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 escursione a piedi escursione a piedi escursione a piedi escursione a piedi fortunato fortunato basso basso visita visita trascorrere trascorrere aria aria spiaggia spiaggia odiare odiare fissare fissare acquistare acquistare escursioni a piedi escursioni a piedi copia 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 bene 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 dio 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 ragazzo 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 bicicletta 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 carne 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 danza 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 ristorante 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 arrabbiato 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 centinaio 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 copia copia bene bene dio dio ragazzo ragazzo bicicletta bicicletta carne carne danza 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 ristorante ristorante arrabbiato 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 centinaio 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 ovest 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 tiro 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 taxi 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 ovest ovest stanco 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 cravatta cravatta mondo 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 ��iamo نgo disegnare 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 nonna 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 cerchio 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 erba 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 ovest ovest tiro tiro taxi taxi stanco stanco cravatta cravatta mondo mondo disegnare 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 nonna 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 erba erba minuto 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 rifiuto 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 bambola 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 mattina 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 assetato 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 prima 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 alcuni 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 turno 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 giorno turno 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 minuto minuto rifiuto rifiuto bambola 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 mattina mattina assetato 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 prima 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 calma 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 maturale lisi maculat al curo cpulat il Marrone. Arcobaleno. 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 Ripetere. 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 Piace. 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 Vedere. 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 Coltello. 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 Tè. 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 comprehension. Tè. Tè. Occhio. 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 Pronto. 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 Guanto. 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 Arcobaleno. Arcobaleno. Ripetere. Ripetere. Piace. Piace. Vedere. Vedere. Coltello. Coltello. Tè. Tè. Sole. Sole. Occhio. Occhio. Pronto. Pronto. Guanto. Guanto. Gatto. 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 Buio. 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 Impaurito. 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 Eta. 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 ricco eccitare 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 tasca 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 esercizio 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 avere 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 carta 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 gatto gatto buio buio impaurito impaurito età età ricco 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 eccitare eccitare tasca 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 esercizio esercizio avere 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 cittadine carta carta pioggia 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 giungla giunghila uomo pomodoro portare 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 dietro a portare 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 Rosa, capo, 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 capo. Tu, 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 fiume, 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 fiume. Pioggia, giungla. Giungla. Uomo. Uomo. Pomodoro. Pomodoro. Portare. Portare. Dietro a. Dietro a. Rosa. Rosa. Capo. Capo. Tu. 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 Sparco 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 Il prossimo Il prossimo Il prossimo Il prossimo Presto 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 Albero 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 Pagare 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 Pesante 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 Modificare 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 pattinare sporco il prossimo presto albero pagare pesante tempio modificare tra tra pattinare pattinare cartello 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 tempesta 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 meravigliarsi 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 ottenere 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 crescere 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 regina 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 lotto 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 saltare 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 piede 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 taglia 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 cartello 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 tempesta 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 meravigliarsi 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 nonostante regio azienda nonostante ma nonostante Saltare Piede Taglia eccellente morto morto occupato occupato camion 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 stufa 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 pieno mille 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 righello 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 lezione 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 eccellente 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 morto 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 occupato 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 incartelli camion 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 stufa camion pieno mille righello lezione lezione sorella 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 cosa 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 molti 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 numero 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 questo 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 spazzola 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 che cosa che cosa che cosa che cosa Duccia. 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 Libro. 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 Barca. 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 Sorella. Sorella. Cosa. Cosa. Molti. Molti. Numero. Numero. Questo. Questo. Spazzola. Spazzola. Che cosa. Che cosa. Duccia. Duccia. Libro. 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 Barca. Barca. Metro. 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 Nostro. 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 Nastro. Tazza. tazza ancora ancora inchiostro inchiostro parete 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 nube nube olio olio malato malato gioco gioco metro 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 nastro nastro tazza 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 ancora ora inchiostro inchiostro parete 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 nube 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 gioco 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 camicia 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 s Comporre Fra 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 Argento Argento Sedersi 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 Condurre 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 Chitarra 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 Fretta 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 Camicia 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 Comporre Comporre Fra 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 Cura Arr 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 Sedersi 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 Condurre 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 Chitarra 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 Fretta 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 Pezzo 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 Squillare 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 Maiale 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 Mangiare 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 Catturare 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 Sì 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 Biblioteca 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 Suono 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 Partire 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 destra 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 pezzo pezzo squillare squillare maiale maiale mangiare mangiare catturare catturare sì sì biblioteca biblioteca suono suono partire partire destra destra villaggio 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 interruttore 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 quello padre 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 presto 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 impostato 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 banca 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 lontano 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 stazione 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 villaggio villaggio interruttore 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 quello quello padre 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 presto presto lontano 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 cuore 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 Forchetta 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 Volere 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 Correre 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 dire dal nascondere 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 zio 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 sì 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 lento lento cuore cuore forchetta forchetta volere volere correre correre cavallo cavallo a partire dal a partire dal nascondere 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 zio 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 si se male male autunno morire matita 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 aspettare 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 soffio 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 deve deve temere tenere tenere chiesa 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 male male autunno autunno morire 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 matita matita aspettare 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 soffio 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 burro burro tenere tenere chiesa chiesa pulito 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 ruico oppure l'opportunità opportunità pea urro l'opportunità l'opportunità guarda alluno alluno fa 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 collina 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 domanda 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 ospedale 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 elenco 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 vapore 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 pulito pulito opportunità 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 guarda guarda alluno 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 fa fa collina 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 il elenco vapore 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 latte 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 bella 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 gusto asciutto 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 sale sale posto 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 finestra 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 parco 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 fumo Fumo Modello Modello Latte Latte Bella Bella Gusto Gusto Asciutto Asciutto Sale Sale Posto Posto Finestra Finestra Parco Parco Fumo Fumo Seguire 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 Corto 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 Perdona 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 Corto Corto Bittiglia Fumo Bittiglia Basility Bittiglia Botiglia Bittiglia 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 Ciao Costruire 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 Caldo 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 Insegnare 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 Biglietto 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 Chiave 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 Seguire Seguire Corto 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 Perdono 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 Bottiglia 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 Ciao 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 Costruire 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 Caldo Caldo Insegnare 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 Bandiera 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 Leone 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 Sorriso, sorridere. La minestra. La minestra. La minestra. La minestra. Nel. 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 Sabbia. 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 Calendario. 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 Candela. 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 Bandiera. Bandiera. Finire Finire Leone Leone Ricorda Ricorda Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere La minestra La minestra Nel Nel Sabbia Sabbia Calendario Calendario Candela Candela Accadere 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 Gomma Gomma Per cancellare Collo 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 Attraverso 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 Musica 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 Accadere Raccogliere Accadere Raccogliere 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 Carta geografica Carta geografica Banana Paco Punto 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 Accadere Accadere Gomma per cancellare Gomma per cancellare Collo Collo Attraverso Attraverso Musica Musica Raccogliere Raccogliere Carta geografica Carta geografica Banana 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 Poco Poco Punto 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 Stasera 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 Maglione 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 Infermiera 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 cura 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 sempre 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 notare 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 stagione stagione stasera stasera quale quale maglione maglione dove dove infermiera infermiera vento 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 cura cura sempre sempre notare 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 speranza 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 luce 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 dire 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 sapone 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 bruciare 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 vero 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 ascolta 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 bambino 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 simpatico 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 vacanza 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 speranza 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 luce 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 dire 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 sapone sapone di bruciare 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 vero vero ascolta Ascolta Bambino Bambino Simpatico Simpatico Vacanza Vacanza Sorpresa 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 Scrivi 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 Immagine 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 Frutta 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 Crema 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 Veloce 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 Dimenticare Dimenticare Settimana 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 Presente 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 Fuoco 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 Sorpresa Sorpresa Scrivi Scrivi Immagine Immagine Frutta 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 Crema Crema Veloce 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 Dimenticare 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 Settimana Settimana Presente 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 Fuoco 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 Fresco Uccello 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 Classe Classe Storia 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 Mare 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 Pagminto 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 Ala. Ala. Solito. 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 Non. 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 Pace. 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 Fresco. Uccello. Uccello. Classe. Classe. Storia. Storia. Mare. Mare. Povimento. Povimento. Aala. Solito. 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 Non. Non. Pace. Pace. Scusa. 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 Perra. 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 Francobullo. Cascogno. Camminare. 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 Foglia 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 Viso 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 Godere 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 Scusa Scusa Sinistra Sinistra Per Per Francobollo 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 Camminare Camminare Cane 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 Esempio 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 Foglia Foglia Viso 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 Godere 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 Marzo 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 Giallo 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 Bagno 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 Marzo Punto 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 Rosso Rosso Spiacente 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 gonna incontrare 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 mezzo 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 marzo marzo giallo giallo patata patata bagno bagno punto punto rosso spiacente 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 gonna incontrare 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 mezzo mezzo contare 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 Largo Divertimento Divertimento Lui Lungo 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 lui lungo lungo grasso grasso campana campana dolce dolce stampare stampare sedia sedia pantaloni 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 combattimento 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 moneta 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 lago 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 lavaggio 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 Problema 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 Sillabare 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 Fragola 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 Signore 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 Odore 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 Combattimento Combattimento Moneta Moneta Lago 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 Lavaggio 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 Problema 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 Sillabare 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 Fragola Fol своих Sillabare Cine Fragola Sillabare Signore Signore. Odore. Odore. Squadra. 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 Due volte. Due volte. Due volte. Due volte. Buco. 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 Aperto. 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 ginocchio tenda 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 nazione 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 acqua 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 cucchiaio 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 forte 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 squadra squadra due volte due volte buco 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 aperto aperto ginocchio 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 tenda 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 nazione nazione sulle bine ma Truお願い acplone acqua acqua strada quando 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 tigre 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 astuccio astuccio prima colazione prima colazione prima colazione cappello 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 di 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 festa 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 diario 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 scarpa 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 strada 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 quando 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 tigre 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 colpire Colpire. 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 Potrebbe. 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 Cucinare. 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 Soffitto. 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 Morbido. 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 Perchè. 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 Riempire. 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 Perdere. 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 Affamato. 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 Vecchio. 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 Riempire. Colpire. Colpire. Potrebbe. Potrebbe. Cucinare. Cucinare. Soffitto. Soffitto. Morbido. Morbido. Perchè. Perchè. Riempire. Riempire. Perdere. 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 Affamato. Affamato. Vecchio. Vecchio. Calcio. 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 Sopra. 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 Bicchiere. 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 Mela. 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 Il giro. Il giro. Il giro. Il giro. Bicchiere. Pianata. Pianata. Sposare. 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 Sposare Guidare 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 Io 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 Nero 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 Calcio Calcio Sopra Sopra Bicchiere Bicchiere Mela Mela Il giro Il giro Pianta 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 Sposare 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 Io Io Nero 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 Sbagliato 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 Bagnato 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 Famoso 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 Posta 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 Famoso Arriso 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 Silenzioso Data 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 Disco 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 Figlio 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 Sbagliato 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 Bagnato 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 Famoso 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 Posta Posta Pericoloso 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 Riso Riso Silenzioso Silenzioso Data Data Disco Disco Figlio Figlio Razzo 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 La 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 Pecora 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 Rotolo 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 Mettere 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 Gratuito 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 Nord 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 Trova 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 Cielo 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 Modo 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 Razzo Razzo La Pecora Rotolo Mettere Mettere Gratuito Gratuito Nord Nord Trova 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 Cielo Cielo Modo Modo Cielo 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 Oggi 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 Nota Abbastanza Abbastanza RACCONTARE HOTEL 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 DOVERE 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 SPESSO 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 BATTERE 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 LUNA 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 CHI CHI OGG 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 NOTA NOTA ABBASTANZA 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 RACCONTARE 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 HOTEL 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 DOVERE DOVERE LUNA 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 indossare est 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 taglio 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 autobus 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 chiedere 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 la neve la neve la neve la neve la neve la neve sala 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 scimmia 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 Legna Legna Introdurre Introdurre Indossare Indossare Est Taglio Taglio Autobus Autobus Chiedere Chiedere La neve La neve Sala Sala Scimmia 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 Atto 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 Tavola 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 Mossa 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 Fiore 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 Ogni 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 Imperare Imperare Pastello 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 Come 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 Parlare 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 Atto Atto Team Atto Tavola Tavola 조 Atto Fiore. Fiore. Ogni. Ogni. Imparare. Imparare. Pastello. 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 Come. Come. Perdere. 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 Cerbo. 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 Cena. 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 Pratica Venire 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 E E E E Braccio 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Lavoro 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 Dare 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 Perdere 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 Cervo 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 Cena Cena Pratica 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 Venire Venire E E E Braccio Braccio A buon mercato A buon mercato A buon mercato Lavoro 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 Dare Stesso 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 Freddo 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 Vicino Isola Isola Cucina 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 Medico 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 Scatola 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 Attraversare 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 Dizionario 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 Provare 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 Stesso Stesso Freddo Freddo Vicino Vicino Isola Isola Cucina Cucina Medico Medico Scatola Scatola Attraversare Attraversare Dizionario Dizionario Provare Provare Menzugna Cucina Menzugna Cucina Menzugna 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 gamba passaggio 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 lei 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 come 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 casa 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 aiuto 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 scalata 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 cugino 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 menzogna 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 gamba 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 passaggio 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 ottimo fuori cugino muri temen cugino con cugino cugino aiuto qui scalata scalata cugino cugino rumore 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 cancello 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 il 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 via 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 stella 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 pure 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 grigio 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 conoscere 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 Giù, telecamera, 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 rumore, rumore. Cancello, cancello, il, il, via, via, stella. Stella, pure, pure. Grigio, grigio. Conoscere, conoscere. Giù, giù. Telecamera, telecamera, in ritardo. In ritardo. In ritardo. In ritardo. Orologio. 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 Pelloncino. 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 Amore. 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 formaggio sì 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 pino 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 estate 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 conservare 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 in ritardo in ritardo orologio orologio palloncino palloncino amore amore piccolo piccolo formaggio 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 si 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 chiam chiamata forma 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 Supermercato Indirizzo Indirizzo Spingere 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 Bastone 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 Blu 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 Meise Mice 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 Appena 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 Toccare Toccare Chiamata Chiamata Forma Forma Supermercato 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 Indirizzo Indirizzo Palacio Spingere Spingere Cielco Bastone Bastone Blu Mese Mese Appena Appena Toccare Letto Vuoto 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 Aeroporto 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 In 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 Film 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 Abiti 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 Inizio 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 Inverno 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 Dopo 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 Città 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 Letto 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 In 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 dopo città città davanti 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 spalla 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 primavera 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 una volta una volta una volta una volta giardino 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 chiuso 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 zucchero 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 panchina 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 nome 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 fermare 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 davanti davanti spalla primavera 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 una volta una volta giardino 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 chiuso chiuso zuc zuc chiuso zuc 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 fermare roccia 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 sicuro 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 linea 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 le scale le scale le scale le scale al di sopra di al di sopra di al di sopra di palla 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 cittadina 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 svegliare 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 scorso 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 contento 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 roccia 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 sicuro sicuro linea linea cittadina Cittadina Svegliare Svegliare Scorso Scorso Contento Contento Televisione Giovane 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 Ciotola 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 Velocità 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 Specchio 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 Mercato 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 Solo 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 Vestito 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 Sotto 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 Cantare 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 Televisione Televisione Giovane Giovane Ciotola Ciotola Velocità Velocità Specchio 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 Mercato Mercato Solo Solo Vestito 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 Sotto sotto cantare cantare colore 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 piacere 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 grido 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 diventare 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 verdura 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 superiore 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 bacchette uso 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 orecchio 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 Bellissimo. Colore. Colore. Piacere. Piacere. Grido. Grido. Diventare. Diventare. Verdura. Verdura. Superiore. Superiore. Bacchette. Bacchette. Uso. Uso. Orecchio. Orecchio. Bellissimo. Bellissimo. Studia. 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 Azienda agricola. Azienda agricola. Azienda agricola. Azienda agricola. Ragazza. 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 Tutti. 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 Ufficio. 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 Treno. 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 Accanto. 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 Tamburo. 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 Uovo. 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 Amico. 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 Studia. Studia. Azienda agricola. Azienda agricola. Ragazza. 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 Tutti. Tutti. Ufficio. Ufficio. Treno Accanto Accanto Tamburo Uovo Amico Amico Su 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 Verde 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 Lampada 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 Stretto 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 Ombrello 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 Negozio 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 Labro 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 Fino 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 Pensare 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 Lampi Lamp Lamparda Lamparda Stretto Stretto Ombrello Ombrello Negozio Negozio Labbro Labbro Fino Fino Qualunque Qualunque Pensare Pensare Cassetta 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 Fine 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 Arrompere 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 ma di spessore piazza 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 pionoforte pionoforte piazza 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 pietra appartamento appartamento nuovo nuovo restare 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 telefono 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 compagna di classe tempo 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 mucca mucca dipingere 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 pietra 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 appartamento appartamento nuovo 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 signora signora restare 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 telefono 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 com compagno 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 di classe dipingere dipingere genere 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 passo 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 bere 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 Pasto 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 Fratello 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 Animale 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 Leggere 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 Sera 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 Piano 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 Genere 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 Passo Passo Bere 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 Pasto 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 Fratello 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 Metropolitana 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 Scuola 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 Ghiaccio Radio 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 Manifesto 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 Torta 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 Nave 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 Centro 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 Riposo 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 Tanto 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 Scuola Scuola Ghiaccio Ghiaccio Radio Radio Manifesto Manifesto Torta Torta Nave Nave Centro Centro Riposo Riposo Tanto Tanto Grazie Grazie Gallina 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 In profondità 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 caffè mano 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 inviare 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 ridere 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 borsa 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 uva hanaterà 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 molto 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 gallina gallina in profondità in profondità caffè caffè mano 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 inviare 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 ridere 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 borsa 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 uva borsa hanaterà uva capelli capelli importa montagna montagna povero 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 tirare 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 conne con con pochi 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 servizio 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 pomeriggio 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 capelli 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 in porta in porta montagna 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 povero povero tirare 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 orso orso con light stim люди con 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 Pochi. Pochi. Servizio. Servizio. Comeriggio. Comeriggio. Maniglia. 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 Vivere. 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 Essere. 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 Pollo. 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 Giusto. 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 Melone. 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 Cibo. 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 Fare. Fare. fare fare corso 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 piatto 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 maniglia maniglia vivere vivere essere essere pollo pollo giusto giusto melone melone cibo cibo fare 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 corso corso piatto piatto copertina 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 volare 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 campo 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 noi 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 scemo re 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 cosi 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 compleanno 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 milione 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 pane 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 copertina copertina volare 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 mentale via vir vis Noi Noi Scemo Scemo Re Re Così Così Compleanno Compleanno Milione Milione Pane Pane Cappotto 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 Difficile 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 Giro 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 Dritto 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 Corpo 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 Angolo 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 Tavolo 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 Spazio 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 Metà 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 Prendere Cappotto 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 Difficile Difficile Giro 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 Dritto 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 Corpo Corpo Tavolo Angolo Is Cappotto Angolo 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 Tangolo Tavolo TAVOLO SPAZIO SPAZIO METÀ METÀ PRENDERE PRENDERE PRENDERE